Benvenuti in questo nuovo video! Oggi andremo ad arredare la mia shell perché ho vinto! Vi ricordate qualche video fa? Ho creato un castello con sopra un gargoyle che è stato rinominato carcarazzo dalla mia amica Mary Ho partecipato a questo contest degli svaroschini e ho vinto! Quindi ho dovuto creare la mia shell che è questa Io ho pensato di creare qualcosa di particolare, di solito nelle shell creo case Questa volta non voglio creare una semplice casa, questa struttura non lo so ha delle vibes un po' particolari secondo me Non lo so mi ha ispirato qualcosa di fatato anche questa volta, sarà che sono fissata con le fate ultimamente? Ok partiamo, la prima cosa che voglio mettere è un arco Qui, ok, sarà l'entrata di questa struttura che non so ancora cosa mi dovrà servire però andiamo avanti Poi voglio mettere il prato a terra anche all'interno così, anche qui sopra, qui sopra e qui, ok Poi mettiamo le pareti, voglio mettere questo colore bellissimo che mi ricorda una foresta fatata, cosa del genere Anche nelle fondamenta, questo, tutto verde Cambiamo anche le scale, le scale voglio mettere queste di pietra, fatto Questa parte qui anche la voglio modificare Questo Non so se lascerò questo colore oppure no Pure Allora qui sicuramente ci voglio mettere questo albero Boom La ringhiera voglio mettere quella del pack della magia Ok mettiamo la ringhiera qua Mettiamo la ringhiera Qua non me la fa mettere Ma perché qui non me la fai mettere? Si è antipatico Vabbè, lì ha deciso che non gli piace, tanto decide sempre lui, è inutile Poi voglio mettergli le finestrelle di vita in campagna Così carino Qui Voglio mettere qui sopra un albero Eccolo, questo qui Che mi sa proprio di magico Comincio a prendere forma Tanto per cambiare Mettiamo un po' di rampicanti Non so ancora qua Ah, questo pure ce lo possiamo mettere però E dove sono i rampicanti che dico io? Ah, poi ci sono anche questi che sono carini Pure questi si possono mettere Magari questo lo mettiamo Qui Però messo così Dai comincio a prendere forma Comincio a sembrare quasi qualcosa di Non lo so, affatato O lo vedo solo io Cioè, deve decidere lui per forza Non posso decidere io, no? Oh Va un po' a finire sulle scale Ma vabbè Tra l'altro io praticamente partecipo Ma in realtà non partecipo Sto facendo la shell Ma io non partecipo alla gara questa volta Perché naturalmente Ho già partecipato E ho vinto Ecco qua Mettiamo questo Visto che c'erano poche piante Ok, quindi No, erano questi altri Uno Due Vabbè, inutile che li conto Perché tanto ne metterò Un botto Perché questo deve diventare Proprio tutto pieno pieno di piante Solo che qui dietro È già troppo pieno di piante Non si vede niente Non si capisce Non so dove metterli Sti rampicanti Vabbè, io li metto a caso Ok, dai Ne abbiamo messi abbastanza Eh, di qua pure Che non ce li metti Di qua, scusa Non l'ho mai fatta la stradina Con le pietruzze così Valla idea Me la canto e me la suono Dai Gira come ti dico io Mannaggia A te Mannaggia Mettiamo intanto le luci Oh E adesso qua li metto I problemi esistenziali Proprio Così, in mezzo Eh, però ci sta bene In mezzo Magari allora quest'altra Gliela mettiamo all'interno Mettiamo tipo Una qua Poi le mettiamo Una, che ne so, qua Ci può star bene? No, perché sennò Non ci passano più Però qua si può mettere Perché qua non c'è nient'altro Ok, quindi qua Poi andiamo su E mettiamo altre luci su Tipo una Per angolo Uno Magari non tutti gli angoli Perché da quell'altro L'angolo ci devo No, è inutile Se mi concentro Faccio le papere Di notte Tutta la zona di sopra Illuminata bene Anche questa Solo qui magari Manca un po' di illuminazione Magari possiamo mettere Delle luci a parete Ci sono altri spazi Dove poter mettere Le lampade Ho occupato tutto Ok, non so Che altro mettere Direi di mettere Altra vegetazione Che carini Funghettini Sembra una giungla In realtà Non si capisce Che è un po' stufatato Dov'è? Io mi ricordo Che c'era una cosa fantastica Che tra l'altro Ho scoperto Poco tempo fa Non sapevo Dell'esistenza Di questa cosa fantastica Guardate che bello Io ho questo pack Da un botto Ma questo Non l'avevo mai visto Non me ne ero mai resa conto È troppo bello Allora Di che colore Lo mettiamo? No Io direi di lasciare Tutto sui toni Del verde Dell'azzurro Dorato e bianco Quindi va bene questo Va bene questo E dove lo mettiamo? Cioè sì Lo voglio mettere Ma dove? Qui dentro Ho pensato Di mettere Il calderone E sicuramente Qualche luce in più Perché così Calderone Calderone Dove sei? Calderone Calderone Dove sei? Eccoli qua Quali mettiamo? Mettiamo O il calderone Quello tutto colorato Il verde La scopa Che non ce la metti La scopa? L'ho riempita troppo Non c'entra più niente Volevo mettere Tipo un tavolino Con sopra Una sfera magica Ma non so Se ci riesco Così Non lo so Vediamo E sopra Ci mettiamo Una sfera Così Ah vabbè Ma qua non gliela Vuoi mettere Un'altra pianta? Così Cioè quando poi trovo Qualcosa che mi piace La metto ovunque A parte che c'è ancora Una cosa che non riesco A trovare Dei fiori I fiori rampicati C'è? Non c'è? C'è? Non c'è? Ma perché? Ma perché? Maledetto No Odio questa cosa La odio Sparite tutti Perché O ci sei O non ci sei Non è che Sparisci quando ti pare Andiamo a cercare Quei fiori Che dicevo Eccoli Qua Non ci vedono E anche qua Non è che si vedono Proprio tanto Ma non fa niente Mi piace lo stesso Ah Noi stavamo cercando La pianta Qua me la so scordata Mettiamo Questa Eh però Vedi Si nasconde Tra le foglie Dimmi che non mi rovini Tutte le foglie No No Vabbè Non fa niente Però è carino Così no? Qua ci andiamo a mettere Tutti i libri di magia Scoparrazzo No Non mi piace Lo specchio La tenda Beh non è male Però non si vede più l'arco Così? Beh così l'arco si vede E si vedono anche le tende Bello Il tappeto possiamo mettere Beh ci sta il tappeto E sopra il tappeto C'è il calderone E sotto il calderone C'è fuoco Quindi il tappeto Prende fuoco Ho notato Che sull'albero Ci sono questi Non so Funghetti alieni Credo che siano Vabbè E' l'erba che attira le fate Quindi cioè Per forza ce la devo mettere L'erba che attira le fate Naturalmente la dobbiamo mettere Ovunque Che altro mettiamo? Ormai ci sto prendendo gusto Sta diventando Pieno pieno Zeppo di roba Non scomparire Vieni qui Vai no Ok questo è il massimo Che posso fare Mettiamo altre candele qua Devo ancora trovare qualcosa Da mettere qui sopra Sto cercando Sto cercando E alla fine sto mettendo Tutt'altro Mettiamo una piantina Tanto per mettere qualcosa di diverso Non ce ne sono di piante In questo lotto Alla fine ho optato Per il cestino Spostato il libro Ho cambiato il colore A questi libri qui E non male E' uscito abbastanza carino Io direi Che basta E' Stracarico Pieno pieno Di roba Però secondo me E' tanto carino Fatemi sapere Nei commenti Che cosa ne pensate Di questo posto fatato Un bacione ciccione A tutti E al prossimo video Ciao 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 Ciao